Ok, c'è il ciro! E' tutto! Ok! No! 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 E' un pozzo! E' un pozzo! E' un pozzo! C'è l'accredito! C'è la chiescura! Carlevi, cosa sta in la tua? Evole, Carlevi! Evi, Carlevi! no mi ha detto nel tempo vole guarda sbanzo nel tempo mi ha detto nel tempo horée no dico le di Grazie.